Buona domenica 2019, primo dicembre, primo dicembre, località di Mare. Io ti auguro buona vita, segui su Spotify la mia ultima song, ultima nel senso ultima messa online del mio editore Jean Records by Redland, Shanti, scritto S H A N T, Germana Shanti su Spotify e vari digital stores. Ciao!